E' lui che ci ha messo la morfina nel tollo Beh, oddio, aspetta Dobbiamo usare questo bottone No! Perché c'è il gormito? Merda! Non può venire qui, è un ippopotamo Questo invece è Orgoglievole morto Madonna, meno male c'era questo mucchietto di cadaveri Che ha tutito il colpo Tanto padre Paolo No, ragazzi, il mucchietto di cadaveri Ha coperto il buco di fuga Trovo un altro modo per uscire No! L'ho sentito Allora Il piano è questo Appena va a sinistra Io esco scattando come un drago missile Vado sulle scale Corri Corri, fuggi E' una pappamolla No! Ragazzi, mi ha fatto il giro! Ma sono un coglione! Dov'è? No! Dove esco? Oddio, qui! Di qua, di qua! Di qui, di qui! Non vedo un cazzo! Corri, scappa! Pazzo di merda Ti ho distrutto Ti ho annichilito E' troppo grosso Grasso per poter passare Dove passo io? No! Nonna, Teresa Tu ti rendi conto? Tu ti rendi conto? Madonna, te la meriti la mano che mi hai fatta Tu te la meriti? Te la meriti? Lascia che devo dirti un segreto Ma che vuoi? Non aver paura Mi scambi lontano Ragazzi, sono tutti pazzi? Eh sì, toccami Mamma mia Godo B-bro Grande B-bro Goblino Sì, indovina dove devo passare? Dai Godo, non mi ha toccato ragazzi Posso tuttumefalti Annichiliti Vabbè, ma c'è qualcuno Che non mi dà un pugno Un colpo Non mi salta addosso Dio mio Ma ti pare normale comportarsi così adesso? No Pure Da bono Magari vi fanno esplodere tutti Non voglio più salvare nessuno Apri le due valvole Per far scorrere l'acqua Allora Dobbiamo andare qua sotto? No Dobbiamo andare a destra No Ragazzi, come ci arrivi Ma come mi ha visto? Dove gli... No No Porca me Tucca Tucca Non può venire qui Non può venire qui Non può venire qui Fermi un attimo Calma Abbiamo attivato Qualcuno ha visto Una sola signorina In questa prigione Qualcuno ha visto Una sola signorina In prigione Questa tubatura ragazzi È più fake Dell'amico Che ti dice Oh Stasera porto due mie amiche Tu dici Wow Figo Ti incontri con lui Ci sono altri due ragazzi Che ci hanno Un views del cosè Il piano sarebbe Arrivando Il piano è aspettare Che si avvicini Eccolo Oh Ci nascondiamo Dietro queste cassettine Raga Ci nascondiamo Dietro le cassettine Nel chill Aspettiamo che passi Per andare via E poi noi sgusciamo Nella tubatura arancione Guarda Guarda Vai di là Voglio cancellare Un po' di là Io sono il mostro Dei videogiochi Comunque C'è poco da dire ragazzi Io sono il mostro Dei videogiochi Ragazzi mi sta camperando Vero Tu adesso passi E vai dritto a destra Se ti giri qui Con te Partirò Paesi Che non ho mai E ha fatto una bocellata Luce Cioè mi ha proprio visto Con la testa Ha deciso di ignorarmi Per più ghiizze Nel rincorrermi Probabilmente Me ne scappo Se ne scappo Giù dal tubo Giù dal tubo Me ne scappo Giù dal tubo Cercano Cercano uscita Dalle fogne Ragazzi qualcuno Ma stanno Spappolando Della gente Questo corridoio È troppo lungo Cazzo è raga Non dirmi che sta venendo qui Don Ambrogio Questa è la tua bancarella Sdrogo Il dottor Werken È morto Prima iniziare A lavorare qui Il razzo di esperimenti Può fare un dottore Morto su dei pazienti vivi Te lo sei mai chiesto Effettivamente no Fammi un po' di spazio Che cose cose Rimango con te Chi era quello Con la torcia Raga La batteria Umile Dei rumori Tenebrosi Oh Orca Ma che cos'era Oh Oh Ok non si vede Ufficialmente un cazzo Destra o sinistra Andiamo a destra Ma che cazzo sta succedendo No di là Non mi sembra sicuro Di là Non mi sembra Per niente sicuro Ma si è riuscita Ma si è riuscita No No Ti prego Ti prego Porca Oh Ma che cazzo è questo Oh Lasciami Lasciami Ma che vuoi Dove vado Qui Qui Destra Sinistra No Mi ruvo nelle fogne No Il mostro dei labirinti Il miglior videogiocatore Gli ultimi 75 anni Quello si sta cacando sotto Raggiungi il piano terra Dell'aria Oddio Aspetta Oh Guarda che vedi Ragazzi ma perché ho visto schermo nero Quando ho starnutito Ma Ma che cazzo è successo Ma perché c'è stata tipo una schermata nera No no Zitto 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 No Gli uomini ciola stanno arrivando Apri Chiudi Chiudi Madonna sfondate questo armaglietto da 720 kg se avete il coraggio Pezzini di merda Cazzo mi sa che lo sfondano No Ma sono intelligentissimi Porca tu Apri Chiudi Blocca Prego Sono chiamando il dottor working Oh io non voglio andare dal dottor working Io non ci voglio andare Oh no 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 Un super salto Manz Tutta nella sgusciante Qua si è trasllare nei bagni da solo scemo coglione pezzo di merda bastardo Che ti ho fatto un salto qui che manco su bui surfer Ma come c'è un'altra porta qua No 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 Apri Non si apri Ma sono inferociti Come faccio ad aprirlo questo coso Entra Oddio Qualcuno ci ha comunicato di entrare Zugu baitati Dal dottore Il leccacullo del prete è vero Il suo testimone è una bella sensata del genere Devi essere esausto Facciamo una pausa Bello Un paio di martini Due chiacchiere Dai il dottore No ragazzi Oddio Ma c'è l'uscita Sì Non mi posso muovere Non speriamo che muoia Pazzo di merda No dottore no No dottore così no però No ragazzi È un maniaco Ragazzi è un maniaco No non c'è bisogno Sì penso che siano sterilizzati No Orco troia Non posso più scrollare su tiktok Però so Siamo sopravvissuti No no Scappare subito ragazzi Il dottore Dottore is crazy Doctor is crazy man Non sono un paziente Sono un dirigente d'azienda Come lui Come treasure Ma lui ha subito Il trattamento È fin troppo vivo È pieno di incubi Di Wernic Ha funzionato troppo bene Non sono riusciti a controllarlo Perché nessuno può controllarlo Nessuno Ecco per l'altro Sta arrivando No Ma tu sei un figlio di puttana Mi ha baitato Porca di Guarda Salta Mi trasforma in un zogomissile Col cervello di mille zoguli Qui c'è questa cosa raga Forse dobbiamo aprire qua Oddio le scale Eh ovviamente sono chiude Ovviamente le scale sono chiuse ragazzi Mancherebbe pure No No dottore non faccia così No dottore non faccia così Mamma mia ti faccio di nuovo la mossa del condotto Ragazzi dove cazzo è Ma vabbè non è possibile Ma non è possibile Oddio l'ascensore Ti serve una chiave No Adesso Scendere da qui e scappare Ti serve la chiave Dove cazzo è la chiave No Sta arrivando Chiuditi Cazzo Siamo fottuti No Non siamo fottuti Salta Ma cazzo siamo finiti Una chiave raga Porco No Ma cazzo andiamo Lui è qui Vai nei bagni No no vai nei bagni Che ti faccio la mossa del paguro E me ne vado Oh cazzo Io gli faccio la mossa del paguro adesso Sono malato Sono pazzo Sono pazzo Chiudi Cazzo dove era raga Era qui Sbucciami la fava Sbucciami la fava No Come fa Oddio Col forbicione Spingilo Usa un po' della forza Dai è un vecchio di merda Godus E mo' che te hanno fatto diventare un tuk cracker Non fai più tanto il dottore Eccoti qua No No Scemo coglione Oh Don Rodrigo Mi hai sventato e l'ha fatto come gli altri Raggiungimi fuori di qui Ci siamo quasi Cerca padre martin all'esterno Ragazzi ma perché mi devo fidare di padre martin Cioè scusate Ma padre martin ci ha avvelenati raga Da quando le gambe prendono poco scusate È da mille anni che non trovo una batteria ragazzi Comunque E non per dirlo Non so di dover saltare qua su Ohioioioi ma che cazzo sta succedendo Ho dovuto bruciarlo Tutto La Markov ci ha tolto così tanto Ci ha usati E trasformati in quelle cose Perché a nessuno frega un cazzo di quattro poveri pazzi Quindi che bruci pure Voglio vederlo ridotto in genere questo posto di merda Vattene se non vuoi morire Puoi uscire passando dalla cucina Grazie brodero Attivagli gli spruzzatori per spegnere le fiamme Non c'è acqua nell'impianto Devi prima aprire le due valvole Non verrà mica qua Se lo prendo quello lì Lo apro come un tuc Mamma mia Non male che non arriva qua Vuole fare pan per focaccia ragazzi Dove cazzo è andato? Che lo vedo di là Sta sfondando una porta Oh che distratto Oh che distratto Oh no no Più tutto Più tutto Ah qui non può venire E sono una buzza Che stai facendo tu? E fai il bravo Il prossimo sei tu Oh io io Madonna una valvola Buonissima questa valvola No No Mi prende Mi prende Mi prende Io odio quando mi inseguono Io odio quando mi inseguono Perché non vieni qui? La valvola è stata aperta Però figo mio Te ne devi andare Fanculo Un po' più lontano Dobbiamo raggirarlo Ragazzi c'è la pompa Non mi ricordo più Dove era la valvola ad aprire Penso che stia arrivando qua Penso che siamo finiti ragazzi Io non ci sto credendo Sto facendo difficoltà normale Tanto le altre difficoltà Brodero Cambia soltanto la batteria Per rompere di più il marone Ehi Porco Dobbiamo raggiungere Padre Martin Oh Madonna Teresa di Calcutta Era un amico Vado Possiamo uscire? Puoi facendo ricordarti questo? Brodero Non mi ricordo un cazzo Possiamo uscire? Ma usciremo domani Abbiamo uscire